Le immagini da Frosinone, i tifosi di casa, il clima della trasferta, la partita importante come tutte in questa stagione, in questo campionato, è Frosinone-Milan. La girata, non c'è fallo, può ripartire Lottus, ecco Lottus che scatta, Lottus che scatta, Lottus che scatta, tiene il vantaggio su sec, servito Rafa, servito Rafa, bella palla di Rafa, per Giroud, il gol di Oliver Giroud, il gol del vantaggio, l'assist di Rafa, la schiacciata di testa, la capoccia di Oli, la capoccia di Oli, Oli capoccia, 1-0 per noi, 1-0 per noi, 1-0 per noi. Ancora il Frosinone, libero sec, libero sec, esce Matteo, tiro, è la parata di Mignan, la palla è partita alta, poi si è abbassata, effetto particolarissimo da parte di Demba secca. Palla messa su secca, secca aspettato da Chris Pulisic, servito Gelli, altra deviazione, rigore. Se che Rafa l'abbia presa di mano è evidente. Gol. Saltato Teo, arriva Gabbia, riparte il Milan con Rafa Leao, Rafa Leao contro Gelli, Rafa Leao se ne va, Rafa Leao se ne va, Rafa Leao se ne va, grande giocata Rafa, splendido Rafa per Oli, ancora Oli, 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 porta spasso all'avversario, la mette in mezzo, la sfiorano in due, dannazione in due. Ecco Giroud, Giroud sulla corsa per Rafa, vai Rafa, vai Rafa, ha detto il mister, Rafa, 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 in mezzo, la parata incredibile di Turati, poi Calabria la rimette in mezzo, allontana Romagnoli. Recupera la palla al Frosinone, palla dentro, Mazzitelli, 2-1 per il Frosinone. Cross di Yassin, colpo di testa, gol, 2-2, il Matteo, il Matteo, il Matteo, dai, in questa partita insopportabile, 2-2. Ancora il Frosinone, deviazione, palla recuperata dal Teo, il Teo, il Teo, vediamo se dopo il Matteo c'è anche il Teo, ancora Isma, il cross, bello morbido, colpo di testa sfiorato da Jovic. Jovic, gol, Luka Jovic, quando entra Luka Jovic è gol, quando entra Luka è gol, quando entra Luka è gol. E' finita, abbiamo vinto noi, abbiamo vinto noi, con quella maglia qui, noi vinciamo 3-2, con questa maglia strepitosa, bella, bellissima, ciao a tutti, ciao a tutti, ciao a tutti.